Ma buongiorno! Siete restati anche dopo una settimana di silenzio, sono contento. Beh, in realtà vi dico già che ci sarà un'altra settimana di silenzio, però oggi facciamo una cosa carina e vi aggiorno un po'. E anche oggi i nostri 35 km li facciamo. Perché siamo venuti a Gemona? Perché dovete sapere che mentre ero in viaggio, una delle mie fan più giovani ha compiuto 4 anni, quindi oggi la andiamo a salutare. Tra l'altro, il papà di questa bambina, che si chiama Alberto, è un mio caro amico, mi ha detto che qui a Gemona c'è un lago, il lago Minisini, non lo sapevo, me lo sono perso, a Ospedaletto per la precisione, oggi ci andiamo. Preciso in canna, ecco le mille miglia. Ecco, mentre Milo Emilia si arrampica per fare la visuale dall'alto del lago Minisini, in diretta per voi, giovedì mattina, 9 luglio, ore, non c'è l'ora, ma saranno più o meno le 10:30 più o meno, 11 meno un quarto. Guardate che in alto che è andato. Oh, se tu coli si fa su le buse, ti lasci chi, eh? Non serve neanche il buco, c'è il lago. Tappalut, tu vadis, tappalut. Però effettivamente dall'alto è più bello, Beh, immagino. Si vedono tutte le luce. Guarda se vedi le Aganis che ballano. Guarda che bello. Inglese, Sì. profondate e che ogni tanto senti il voce. Un calpò savei e lo clamin a col, Luciano. Andiamo si è ribellata, la faccio profondare al convento e le venuto là. E niente, mi sa che Alberto mi vuole ubriacare. Buona che Martina è all'asilo, no asilo, niente, Martina è al centro vacanze e vediamo se riusciamo a salutarla questo pomeriggio. Se no toccherà tornare un'altra volta, beh. Intanto proviamo la cucina di Alberto. Buon appetito! Ciao! Chi è lui? Hai fatto tu? Che bello! Vediamo. Te lo ricordi? Tu hai fatto 4 anni? ho fatto 4 anni, vero? Fagli vedere quanti. Mille miglia. Come sei timida? Fumo! Ah, ma aspetta, è un video questo. Riporta. Ciao! Ciao Emilio, di ciao! Ciao Emilio! Quello è molto brutto. Ah, quello colorato non ti piace? Ciao Emilio! Ciao, buon viaggio! Bene, alla fine abbiamo visto anche Martina. Sono contento. Adesso vi racconto le news. Anzi, ve le racconto a casa. Eccoci! Ed ecco le news. Ho deciso quale sarà il prossimo viaggio che faremo. Si tratta di un cammino sulla costa friulana di 115 km, quindi non è troppo lungo. Si partirà da Muggia e si arriverà ad Aquileia. Si chiama la Via Flavia, anche se vi racconterò che cosa ho scoperto. E, novità, Letizia, mia sorella piccola, verrà con me per almeno una parte del viaggio.
E c'è anche un'altra cosa, abbiamo un piccolo progettino in mente prima di partire, però lo vediamo nel prossimo video.